All'appello manca solo il ponte di via San Pier di Canne. Le rilevazioni con il laser scanner saranno effettuate nella mattinata di domani. Dopo quelle di via Descalzi e Corso Genova, oggi è stata la volta della struttura di Corso Italia ad essere finita sotto l'occhio elettronico della strumentazione che effettua una scansione tridimensionale dell'area circostante nella quale viene collocata. Questo per scattare una sorta di fotografia. Questa è quella in bassa risoluzione del ponte di Corso Genova con un elevatissimo grado di dettaglio che sarà utilizzata in un secondo tempo dagli ingegneri per elaborare i dati in fase di collaudo. Sono operazioni propedeutiche all'ingegnere che poi si occuperà appunto del collaudo. Il rilievo consente di avere tutti i dati dimensionali del ponte, e quindi il rilievo poi è svolto con un laser scanner, quindi in modalità 3D, viene realizzata una nuvola di punti, colorata tra l'altro, quindi rende evidenti tutti i punti del ponte e da lì poi viene fatto uno studio per poter realizzare il collaudo. Una strumentazione all'avanguardia, poche sul territorio di questo tipo. Sì, è una strumentazione che conta circa 4-5 unità sul territorio, è molto particolare perché consente di fare rilievi ovviamente anche al buio, perché lui batte dei punti, non ha necessità appunto di luce, e se c'è la luce ovviamente può fare anche rilievi fotografici. Perché è importante fare un'operazione di questo tipo? Un'operazione di questo tipo è importante proprio perché si va a cristallizzare uno stato di fatto del ponte, che poi ovviamente l'ingegnere può utilizzare per fare, diciamo, tutti i suoi calcoli statici e verificare eventuali assestamenti o flessione in base al carico. Quanti ponti sono stati studiati in questo modo? Sono 5 ponti, 2 sono già stati realizzati prima, adesso qua abbiamo Corso Genova, Corso Italia, il ponte di San Pier di Canne, una passerella pedonale in via San Rufino e il ponte di via Descalzi, che è il ponte storico.